ciao dylan sì siamo in piena città e the city and dylan molto bravo molto bravo sì no non facciamo la pt contro i motorini no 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 qui ok ma che bravo ma che bravo dylan Dilan? Dilan? Ehi? No, zero. Andiamo di qua. Ehi? No, zero. Ah, guardalo! Qui con tutte queste orecchie? Per quello che siamo qui. Siamo qui per un motivo. Non che siamo venuti così tanto per farci una prova macchina, una passeggiata. Siamo venuti per queste orecchie bruttissime. No, guarda qua. Guarda qui, guarda qui. Oh sì, che cambiamo qui. Guarda qui.